Ora salva di cuori cari lona A un gale che vuoi venire da guarda Che aveva ora che aveva Eh potrò un piccolone Che aveva un piccolone Che aveva un piccolone Che ne chiamo la Zunni So hi guys good morning Welcome back to my channel So I'm coming to the shooting I'm not doing the shooting video So I'm happy to go to the shooting So guys Jaisu Johar Jaisu Yes You'll get it like pizza What the hell is it? What work do you do No it's a scooter Mamun It's real So guys I'm going to make up Go to make up No no, mi avessi è stato fatto con la mia famiglia ci sono stati con i ragazzi qui sono vanno in questo qui sono partito non è razzata scolino questo è stato che è fatto dove è venuto in questo modo qui ci sono già Alle raguas. Oh ho. Oh Wow la sua mania che chiamo ho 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 di più io è tutto qua è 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 se grazie a tutti la sua music world è rada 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 rade di ho già cell Sì, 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 sì. a tutti i giusti a la a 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